Non ce l'hai, non ce l'hai, non ce l'hai. Non ce l'hai. Come ce l'aveva? Quanta pena stasera c'è sul fiume che fiotta così, disgraziato, i sogni che spera, tutto il mondo doveva soffrire, si cennavi per ricerca la pace, l'ho trovata tanto che qui. Faccio come me pare e poi del resto se non te va bene non mi guarda in faccia. E me la so così là sul cantone, col cuore sfranto. Ritornai da mamma e la trovai davanti alla Madonna. Lei pregava e piagneva, poverella, quanto mi fece pena. In quel momento, per vicoletto scuro e solitario, intesi Gigi cantà con aria bulla fiorin d'argento a coro, mamma, e non mi importa tanto, per gli occhi tuoi ci ho perso il sentimento. Allora feci: mamma, senti, mio fratello, se torna a casa per fare il prepotente, vi giuro, succede uno sfracello. E lei: no, per amor del Dio, figlietto bello, Gigi non è più lui, è una passione, sono amici che l'hanno trasportato. Mi ha detto un bacio, la benedizione, e poi col viso bianco come cera, per non piagne mi disse: buonasera. Era mattina che è successo il fatto, sarà stato verso le 7. Mi pare di sentì come una lotta. Mamma diceva: Gigi, te compromette con tuo fratello, dammi qui il brillocco, è l'ultimo ricordo di tuo padre e non te ne scordate, è stato tua madre. E che me importa a me di mio fratello, si possa già la punta del coltello, venga pure di qua. Beh, fu un momento, sorte mio, saltai dal letto, spalancai la porta e mi misi di faccia a mio fratello con le braccia incrociate sopra il petto. In quel momento mi parve di sentire una cosa calla che saliva in faccia, poi mi sentii gelare. Fece: che vuoi? E io: voglio che te ne vai, senza che fai più tanto il prepotente, senza che mai fai sta tanto a bogliaccia. Mi madre, prevedendo la questione, se mise in mezzo per portare la pace, ma Gigi la scansò con uno spintone e poi mi fece: a voi, sor Santarello, invece vorrà una piccola lezione.
passione. E appena detto questo aprì il coltello e mi si avventò addosso. Mamma si mise in mezzo, frattanto che Gigi va la botta, che io la scalzo, ma mamma dà lo strillo e casca, longa. Diedi un urlo, de berba, gli strillai, a poiaccia, a famone, accelerato, tu mi hai ammazzato mamma. E come una iena io mi buttai addosso, gli agguantai la mano e gli strappai il coltello, poi vidi tutto rosso e giù,